Ok andiamo C'è qui c'è il clown Non me lo ricordo se l'abbiamo già visto o meno Allora, c'è un problema Dai alimentazione Siete pronti? Aspetta c'è qualcosa qua? Niente? Come... Cioè dobbiamo arrivare all'infinito se non interrompiamo la corsa Ma non so come si fa Non so dove si passa Potrebbe essere un dettaglio non da poco Doviamo trovare il modo di fare il giro Cioè ma scusa ma prima che attivassi la cosa Potevi guardare se c'era una strada Ma cioè ma... Ma perché hai attivato l'allarme? Ma su, ma dai Ma su, dai Ma perché hai attivato l'allarme? Miii, quanta gente Non riesco a passare Dove bisogna andare? Ah di qua Ma vaffanbrodo Vieni facciamo il giro Arrivo, arrivo Dai si può salire sulle montagne russe Ah, ah, non riesco a ricaricare Aiuto Cacciatore di test Achievement Allora, si ha ricaricato Magicamente ricaricato Andiamo Oh cavolo, quanta gente che arriva Veloce, veloce, veloce Miii, no No, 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 no Scherzavo, non scendere Non scendere Eh, vai giù Fare il giro Giro, giro Dai che siamo quasi arrivati C'è un charger lì Che è un po' scemo Non riesce a salire Mazza Munizioni, munizioni Aiuto Ma ti sei buttata giù Ma, ma porca Ma si può essere più pirli Eh dai, muori C'è un jockey su coach Ai, amore Dove cazzo sei Sono qui Non riesco a spegnere l'allarme Non so dove devo andare Più su devo andare Non riesco a salire Dai Ma vaffanbrodo Ma guarda che giro del manga Ma guarda te E che ti sei anche buttata giù Ma si può essere più folli Dai sto per disattivare l'allarme Sto arrivando Sto arrivando Piano piano Sto morendo perché sono a quattro Però sto arrivando Dammi le pillole Cavolo Curati, curati Porca miseria Quanta gente Fatemi spegnere l'allarme Dai Mamma mia Che strage Dai, dai Sono lentissimo Siamo tutti morti Dai, veloce No, c'è un hunter C'è un hunter addosso Sono morto È un altro E vabbè Ho capito Ma che cavolo Ma c'è scritto Mangiatemi È un altro Aiuto Che balle Aiuto L'ho già aspetto io Sei morta I nemici sono morti Non proprio Ci sarà la safe house qua Non lo so C'è una freccia C'è una freccia Eh, allora andiamo su la freccia Dai Dai che io non sto quasi più in piedi Eh, che lo dici Sì, ma tu perché ti sei buttata giù Da un dirupo C'è un boomer Ciao Velocce, velocce Correte Sono dietro di te Eh Dentro, dentro Mamma mia Che fortuna Coach Che cacchio Dai Mamma mia Che pirla Vai Ci sei Ah, perché sento che non parli Eh, vabbè ma devi parlare un pochettino Ah, arriva un brutto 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 Eh, vabbè ha preso Nick in pieno Questo è brutto, questo è brutto mamma È brutto Eh, sto cercando Ucciso Va Mamma mia come ho usato i tavolini Attenzione Mi sa che c'è un joker Pum Aiuto, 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 aiuto Aiuto, smoker, smoker Papà, papà, papà Papà Ma si può giocare a questo? Vai giù Vai giù Vai giù Ok, non bisognava andare di qua Eh, dai Andiamo Exit Oh, gli autoscontri Eh, allora Ah, no, no, no Meno male che sia un po' pirla Mamma mia Ma che c'è un'elicottero? Ma che cavolo è? Sì Ma tu da stai? Io sto da qua davanti Ok Allora C'è qualcosa qua? No Ma qua prevedo Qua prevedo un po' di gente A parte la witch Ma io me ne vado Non la considero Ok Vai No, eh Dove cavolo Ma Niente Non venite qua su Non serve a niente Aia Mi son fatto male Ecco Ecco Hai fessato la Ah, hai fessito la witch Giochi, aiuto Non sono un punge Volumano Ca misera Nick Nick Ma che cavolo Ma perché devi Andiamo Dove? Dove? Tenta dietro Eh vaffan brodo C'è C'ho la katana Andiamo E vabbè ma potresti anche un po' crepare Aiuto Aiuto Eh avevo un problema a scendere Non riuscivo a salire le scale Eh, in caso stanno le scale ti danno problemi Eh, sai che non so dove dobbiamo andare? Eh magari giù per queste scale Ah no, sì siamo dietro i cold Eh ma No, non lo so Vabbè Penso di sì ma non ne sono sicuro C'è un altro kit medico Me lo prendo per me Ho curato tutti Ci sono delle munizioni Ah, premo il pulsante per aprire i cancelli Quando ci siete Vado Aspetta, aspetta c'è un boomer Troppo tardi Non abbiamo neanche una granata Non abbiamo niente C'è una monota Lanciala Ma perché è lassù? Lanciala qua C'è una di zombie C'è una Attenta dietro Attenta sinistra Sinistra Dai, dai, dai Tutti giù Tutti giù Giro, giro tondo Casca il mondo Dai Ah I cancelli sono aperti Veloce Andiamo Ma non c'è Dov'è? Attenta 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 Aia Ah Quante Perché sono a terra? Bene Allora abbiamo perso Spara Amore Spara Vi proteggo io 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 e la mia katana Dobbiamo andare a rifugio Amore C'è rifugio Qua davanti Qua davanti Dai, veloce C'è davanti Sì, sì Lo c'è C'è una strunzola E io Questa mente Non posso Aiuto Aiuto Ok Ok Eh, c'ho la bire Vabbè, quello che è C'è il defibrillatore Ah, vabbè Dai Che bello Sogniamo papà Ah, lì sotto ci sono Lì sotto ci sono delle munizioni Ah, no Aspetta Prima dobbiamo andare via a concerto Qui sotto ci sono Ah, no I fuochi d'artificio Uh, quanti kit medici Venite a prenderlo Amore, curati Prepariamoci Prepariamoci Allora, io porto i fuochi d'artificio Ok Lì non cliccate il tasto Mamma mia Quanta roba che c'è Allora Prendi un po' di fuochi d'artificio Buttali un po' ovunque Perché questi qua poi esplodono tipo Tipo la benzina Eh, coach Poi qui ci sono tutte le granate Allora, guardiamo bene Qui abbiamo tutte le granate Lì sopra abbiamo Le munizioni E le granate Qui abbiamo un po' di fuochi d'artificio E basta Non abbiamo altro Ok Qui c'è un altro kit medico Pillole Buono Ok, siete pronti? Vado Ok, arrivano eh No, ho preso fuoco Ma dai Ma dai C'ho già la vita 60 Ho lanciato la bile Bravo, brava Ora io lancerò il tubo bomba Dalla bile C'è un charger Ahia, mi ha preso Ok, io sono già mezzo morto Prendi il kit medico Prendi il kit medico Sì ma Puoi curarmi Buono, buono Dai Prendiamo un'altra Molotov Altre cose Vado giù Granata mia Grazie No, no Te crepa Ok, arrivano Granata C'è un hunter Bravissimi Eh Ti ho detto da mezz'ora Boom Ah, questi qua servono per far prendere fuoco Non ci può stare vicino Ogni tanto attiva lì Così ci difendiamo così Sì Bene C'è Ok, dai, dai, dai Motolov C'è un boomer che sta salendo Sta salendo, sta salendo Dietro, dietro di te Dietro di te Dietro di te Oh, mamma mia Ok, se è spento tutto è normale O No, c'è un tank E beh, beh, ma dai Mi ha tirato il muletto Arrivo, eh C'è di tutto e di più Salva coach, salva coach Eh, non posso No, non ce la faccio Aiuto Perfetto, abbiamo perso No, abbiamo perso, non ce la puoi fare Devi rifare tutto Uh, bello qua su Bello qua su Ma smettete di cantare Ne, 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 che cavolo vi cantate Na, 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 na Oh, ma siamo in un'invasione zombie Non siamo a un concerto Na, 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 na Na, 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 na Na, na, na Dove sono le munizioni? Uffa Qua, oh Ok, ci siamo Allora io ho granata Ho tutto Via Non stare sul fuoco Nick Ma guarda che è un deficiente, eh Sta morendo Anche coach Guarda che stupido Togliti Ma il deficiente è nato Allora da, da destra Da destra Arrivano anche da destra Tutti insieme Reloading here Ahia Don Hunter Dov'è? Eh no, l'abbiamo uccisa L'ho uccisa, l'ho uccisa Ok Allora adesso Il problema È qualcosa laggiù Se però andiamo in alto Teoricamente quei tank Cose varie Non riescono a prenderci A parte coi colpi Dov'è il tank? Qua sotto Non vedo niente Dai Sparisci Dov'è il tank? È qua Sotto di te Minchia mi ha fatto morare Eh mi stanno seguendo Ok Eh io non ho la cura Aspetta Eh sto andando Se vai qui in alto Ti stai curando? Oh brava Se vai qui in alto Abbiamo il vantaggio Che possiamo sparare dall'altro Allora io vi dico Da dove arrivano Destra Crepate Ok sta arrivando Un po' tanta gente Anche dall'altra parte Ah no Mi ha preso l'acido No Sono morto Ma non ci credo Sono un imbecille Sono caduto Ora mi curo Dovete proteggermi un attimo Ma che imbecille che sono Sono caduto come un cretino Arriva da dietro Da dietro Giratevi Anche avanti Ho lanciato la molotov No ho lanciato anch'io la molotovlim E anch'io nello stesso punto Ma guarda te Quando pensiamo la stessa cosa Sì esatto Arrivano anche Arrivano anche dall'altro lato Eh io non ho molotov In questo momento Sono tutta giù Ok via Ma allora Ma arrivano sti Sti eh Sinistra Elicottero Tank Elicottero Ma perché Ma vai a farti friggere Arrivo Che cacchio Curati curati Eh C'è cosa per curarti qua C'è adrenalina Stai ferma Porca zoccola Stai ferma Arrivano Arrivano Sta arrivando anche l'elicottero Tienti pronto a salire Dai c'è l'elicottero Elicottero scendi Elicottero scendi Dai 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 Tutti in elicottero Via Ma vaffan brodo Ok ci sono Sì Ce l'abbiamo fatta Ah Gesù Ce l'abbiamo fatta Ok per questa volta è tutto Grazie per aver visto questo video Se vi fosse piaciuto Iscrivetevi E lasciate un like E noi ci vediamo A un prossimo video Ciao ragazzi Ciao ragazzi